di Ammella, ma teoria di torci e accese di un flamore, e Nazareth, fatti con lui, Međugorje, Loreto o Pompeo, Il Lauro o la Lora, Monserrat o Guadalupe, Montevergine, la Sadella, o è la nostra trappella della Madre delle Grazie di Losella? C'era accalato, assalito, eccetera, e non c'era assoluta calma di vento, e lui rimane in boccato, non la Madre delle Grazie, e subito esaltò il vento e non scapparono via. Tu sola, parli e comandi al vento, e quello si alza e si aprieta ad un tuo cielo, soffia il peposo nella notte di turisti, ed il brigantino salta l'acqua, e tendezzo veloce verso i caldi di te. Di mai scomporti da oregani, torna il sereno, e sulle miele stanche, spira la prezza, solo per far felice te. Tutto, tu puoi, quando invocata con fede, sorreggia i fichitori. Nel tuo manto raccogli il firmamento, il luna e il sole, dalassie e le ungrose, comete d'aschi ed ogni stella che chiami per nome ad una madonna, e sei madre e regina del popolo di piano che vegli e proteggi da quando quel giorno convete di un po' corrossella, e tu dicesti, sì. La corale è Cristo, se esegue, madre, fiducia nostra, del maestro Marco Fisi. La corale è di più sengono, al l'opera è di più sengono, al l'opera è di più sengono. Tu sei la vita, tu sei il confronto, interno e confinato, tu sei la vita, tu sei il confronto, interno e confinato, tu sei la vita. Tu sei la vita, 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 tu sei la Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie.